Bella a tutti ragazzi, io sono Tiziano Vocile ed oggi siamo in un nuovo vlog. Come potreste vedere, questo è il mio motocross 50 cilindrata. Allora, questa è l'accelerazione. Vi farei anche vedere come si accenderebbe, però visto che domani devo fare una riparazione, comunque una riparazione perché non si accende più, forse ho ingolfato oppure la candela che è sporca. E vabbè, comunque siamo in questo video che adesso vi farò vedere. Comunque ecco qua. Ciao, sono sua sorella. Questi sono i freni e funzionano perfettamente. Adesso vi farò vedere come funzionano. Un attimo. Funzionano bene, mi pare, no? Yeah, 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 yeah. No, non batte. Comunque, poi c'ho un'altra bicicletta. Poi c'è una bicicletta. Vedete? Delle ruote gonfissime. E un sellino molto comodo. Marce. Freni. Che funzionano molto bene. Tranne questo perché non manteneva più due o tre fili. E vabbè, comunque è tutto per oggi. Comunque è tutto per oggi e ci rivediamo in un prossimo video. Bella a tutti.